sai perché Colapesce, quando si è tuffato innanzi al re di Sicilia, non è emerso più dal mare? No, te lo dico io. Correva l'anno 1230, era il giorno di San Nicola, e l'illuminato re di Sicilia, Federico II, avendo sentito parlare delle straordinarie capacità natatorie del cittadino Cola, chiamato Colapesce per via delle sue lunghissime immersioni in apnea, volle vederlo all'opera e lo convocò a bordo della sua nave che stazionava nel porto. Quando Colapesce fu innanzi al re, si inchinò. Tutti i presenti rimasero abbagliati dalla sua bellezza. Il re volle mettere alla prova le sue capacità e gli disse: adesso getterò in mare una coppa d'oro tempestata di pietre preziose. Se tu la troverai e me la riporterai, ti riempirò di oro e di ogni ricchezza. La principessa aggiunse: gentilissimo Colapesce, vorrei metterti alla prova anch'io. Getterò in mare la mia cintura e se me la riporterai ti darò il permesso di baciare la mia mano. Detto ciò, il re e sua figlia fecero cadere nel mare la coppa e la cintura. Colapesce salì sul bordo della murata, spiccò un gran salto e si fiondò a capofitto nel mare. Trascorsero alcune ore e si fece sera. Tutti attendevano che Colapesce riaffiorasse dalle acque, ma lui non tornò più a galla, perché una volta giunto sul fondo del mare, mentre stava per raccogliere la coppa d'oro e la cintura, vide che la colonna Peloro, quella sulla quale poggiava la cuspide settentrionale della Sicilia, era sul punto di crollare. Allora, temendo che la sua amata isola potesse sprofondare, corse a sorreggerla e si sostituì ad essa. Oggi il coraggioso Colapesce è ancora lì a sorreggere la colonna e a proteggere Messina dai terremoti. Quando si sente un po' stanco, Messina ondeggia un po', ma non potrà mai crollare, perché Colapesce ama la Sicilia più di se stesso e la sorreggerà in eterno. Se ti è piaciuta questa bellissima leggenda siciliana, seguimi, così potrai ascoltare le prossime che narrerò. Ciao!